Arriva l'ennesima sconfitta per il Francavilla di Lazic, che come era successo sempre in casa contro la capolista Andria, si ripete anche contro la seconda in classifica con il medesimo copione. Questa volta però era derby, al Fittipaldi c'era il Potenza di Giacomarro, seguito da un considerevole numero di tifosi. A dispetto dell'atmosfera sempre particolare che caratterizza i derby, questa volta la gara è scivolata via in maniera tranquilla, con la prima ammonizione che arriva solo al 21° della ripresa. La partita, pur senza ritmi altissimi, è stata ricca di occasioni e bella. Nei primi 20 minuti i sinnici risultano più pericolosi. Sinnici senza Di Giorgio schierano in campo il nuovo acquisto Di Fiore e arretrano Gasperini sulla linea difensiva. La prima occasione del Potenza, che al secondo minuto, con Barillari che da buona posizione, seppur defilato, fa partire un tiro che va di poco a lato. La risposta del Francavilla è immediata e al quarto minuto colpo di testa di Alexic, alto di pochissimo. Nei primi minuti i padroni di casa mettono in difficoltà il Potenza, sempre con colpi di testa. All'undicesimo è Pulci che chiama la strepitosa parata Patania, che toglie la palla dall'incrocio dei pali. Al 21° viene annullato un gol al Francavilla a Picci per farlo sul portiere. Il forcing del Francavilla lentamente perde di consistenza, il Potenza ne approfitta alzando la linea difensiva e al 30° è Palumbo che dal limite fa partire un tiro dove Scalese si supera mettendo la palla in corner. Al 34° Di Senso, a due passi dalla porta, si vede rimpallare il tiro da un difensore in angolo. Nel momento migliore del Potenza, al 37° il Francavilla passa in vantaggio con un calcio di punizione dal limite di Nicolao dove Patania non può nulla. Al 40° il Potenza cerca di pareggiare la partita con un colpo di testa di Siciniano, ma Scalese alza sopra la traversa. Nella ripresa il Potenza prova ancora a pareggiare la partita cercando di tenere palla e costringendo il Francavilla a restare nella propria metà campo alla ricerca di contropiedi. Al 6° minuto, dopo una mischia in aria, Roselli tenta il tiro ma la palla va al lato. Passano 4 minuti e l'arbitro annulla un gol a Picci per fuorigioco. Al 15° Palumbo recupera palla in area, la difesa sinnica non riesce a contrapporsi e l'attaccante Potentino fa partire un tiro che va a finire sotto il braccio di Scalese per l'1-1. Passano appena 3 minuti e il Potenza raddoppia ribaltando il risultato. Cross su punizione di Viola e sotto porta l'attaccante Palumbo tocca sul secondo palo e mette la palla in rete. Lazic fa uscire Alexic per Fanelli. Al 21° viene anche espulso Siciniano per il Potenza per fallo da ultimo uomo su Picci. Giacomarro sacrifica Di Senso per Posillipo. Al 25° gran gol dalla distanza di Ciani che sorprende Scalese per il 3-1 Potentino. Il gol fredda i sinnici che nonostante le sostituzioni con Lancelotti per Pulci e Marra per Pioggia non riescono a trovare le azioni giuste per accorciare. Al 42° ci pensa Nicolao che supera un paio di uomini dalla sinistra, entra in aria e tira. La palla va a finire sui piedi di Sperandeo e il suo tiro viene murato da un difensore in angolo. Al 45° l'arbitro fischia un calcio di rigore per il Francavilla. Sulla palla va Picci che sigla il 2-3. Nei 3 minuti successivi di recupero, il Francavilla ci prova per il disperato pareggio con Fanelli prima e con Picci poi, ma i loro tiri sono facile preda per Patania. Finisce con la grande festa del Potenza che fa suo il derby lucano, così come era accaduto nella gara di andata.